Amici di GZ, oggi prepariamo insieme della pasta fresca ripiena. All'interno di questi ravioli troverete il sapore inconfondibile delle castagne al forno. Manuel ai fornelli. Pronti? Via! Parto dalle castagne, protagoniste indiscusse di questa ricetta. Il loro sapore è intenso e caratteristico, con un comodo coltellino, pratico, una bella croce. In questo modo sarà molto più semplice sbucciarle. Perfetto, prendo una teglia e posso infornare le mie castagne. 180 gradi in modalità statica e tra 35-40 minuti saranno prontissime. Posso sbucciarle, guarda come si sono aperte bene. Prendo un bel coltello e le trito. Mi devo ricordare di tenerne da parte 2 o 3 per la decorazione finale. Olè! Trasferisco tutto in una comoda ciotola e posso aggiungere la ricotta, e il grana. Do una bella mescolata, regolo di sale e pepe, un'ultima mescolata e il ripieno dei miei ravioli è pronto. Pronti a preparare la pasta fresca. Farina sulla spianatoia. Creiamo la nostra conca e dentro le uova. Con l'aiuto di una forchetta inizio a incorporare la farina. E ora passiamo alle mani, grazie forchetta. Un comodissimo tarocco per aiutarci a prendere tutto l'impasto sbricioloso. Tempo un 5-10 minuti e faremo una bella palla. La mia pasta fresca è pronta, la impellicolo per bene. E la lascio riposare una trentina di minuti. Impasto riposato. Una semolata, ne taglio un pezzo, questo lo tengo coperto così non si secca, questo gli do una forma rettangolare, parto dallo spessore più largo e poi riduco fino ad ottenere una sfoglia bella sottile. Così ho tutto per comporre i primi ravioli. Per capire a che distanza mettere l'impasto mi aiuto appunto con il coppapasta. Prendo nota, eccolo qua. Ora spennelliamo con l'uovo sbattuto, così sarà molto più semplice sigillare i nostri ravioli.
E ora appoggiamo sopra l'altra sfoglia. Con l'aiuto di un coppa pasta più piccolo faccio uscire tutta l'aria. Si può fare anche con le mani, E ora possiamo coppare. Olè! Ora rifiniamo i nostri ravioli. Appiattiamo leggermente il ripieno. Via la pasta in eccesso. E ora col coppapasta più piccolo gli diamo la forma finale. Così, ma che carini. Posso occuparmi del condimento. Taglio a striscioline la bresaola. E taglio a tocchetti la toma. Perfetto, possiamo spostarci ai fornelli. La padella è calda, verso un giro d'olio. Faccio rosolare per bene la bresaola. La facciamo diventare bella croccantina. Eccola, così. Ora abbasso un attimo la temperatura e verso il latte. Adesso lo faccio ridurre alcuni minuti. Ora spengo il fuoco e aggiungo la toma. Mescolo per far sciogliere il formaggio, stando attenti a non farlo filare. Se dovesse cominciare a filare, basterà aggiungere qualche cucchiaio di latte. L'acqua bolle, posso salarla ed è arrivato il momento di lessare i miei ravioli. Tempo un paio di minuti, li posso scolare direttamente in padella. Li faccio saltare per bene, poi sempre a fuoco spento, manteco con un po' di burro e aggiusto di sale e pepe. Un'ultima grattugiata di castagne che avevo tenuto da parte ed eccoli qui i miei ravioli eleganti, profumatissimi, ma saranno anche deliziosi? Devo assaggiare. Dovete rifarli per forza. Fate una bella foto al vostro piatto, taggateci su tutti i social e per qualsiasi domanda o consiglio scrivetecelo nei commenti. Alla prossima video ricetta. Ciao ragazzi!